Mostri di ieri per esorcizzare quelli del presente, questo il fil rouge che ha legato i carri protagonisti della prima sfilata della 623esima edizione del Carnevale di Putignano. Il biglietto a pagamento ed il maltempo non hanno scoraggiato i tanti visitatori che hanno comunque deciso di partecipare alla storica manifestazione. In passerella sette carri allegorici dedicati alle mostruosità e per la prima volta nella storia anche un carro in bianco e nero.